Io mi chiamo Francesco, spieghi Italia, maneggiero italiano, no? Sì, mi chiamo Giuseppe, stai a lato. Giuseppe, un grande piacere, guarda qua, io sto un po' innervato stasera, ora ti spiego perché, ho comprato la macchina nuova, no? No, beautiful car... Dove? Qui? Sì, a Dinemaio, sto chiamando a Dinemaio io. Quanto tempo fa? Neanche due settimane. E chi te l'ha venduta la macchina? No, ma chi si ricorda il nome di quel ragazzo? È stato un uomo di uno, non hai... Due settimane fa ha comprato la macchina, e come ti ricordi? Non mi ricordo, non mi ricordo mai, non mi ricordo che mai ho mangiato ieri sera, e mi posso ricordare un uomo di quello là. Ascolta, c'è un grande problema, listen to me. La macchina tiene tutte cose, tiene un GPS, tiene tutte cose, I like the car, beautiful. Però guarda qua, un giorno mi inti la macchina D for the day, hai capito, day, mi inti la macchina D e drive. A sera, hai inti la macchina N for night e non go, sta cazzo di macchina. Ma che cazzo mi stai ridendo tu? La macchina un bambona, Gucci! Oh my god, that's so funny. What do you mean funny? You think I'm funny? Even you look at this back to a mozzo. I want my car fixed. E mi stai ridendo. I need the car fixed. Please, tell me I'm going to do a car. I think I'm going to bring my wife to the house this evening. I put the macchina N, no go. I put, during the day, it's a beautiful God, D, drive, beautiful. At night, put N, no go. What I got to do? Please, spiegami. E merita che stu calma, guarda la matassa. Che devo fare? Please, imparami che devo fare con Giavacicchio. Oh my god, oh my god. Giuseppe, eh? I'm funny. Giuseppe, guarda che vignolo a tutti i scippi, tutti i capelli. Tegli una raggia stasira. Non ce l'ho a cappella, non ce l'ho a cappella, non ce l'ho a cappella. Eh, senti che la testa pala. I wanted the car fixed. You understand? Yeah, yeah, yeah. Ok, vieno là, not night time, because night time a macchina pure N, no go. Però vieno demane, during the day, mentre macchina D, e vieno là, e I swear to God, per te, quando te per la Madonna, se te vi io, te sbacca un mousse. You understand? E rida, rida, rida. O te ha zucchiangio, tu morite. O te ha zucchiangio, di mare te ha zucchiangio. Yeah, yeah. You love me. Ok. Ok, Giuseppe, ne vediamo domani. Che è questo? Ok, ferma lo scherzo. Che è questo? Io mi chiamo. Who is this? Who is this? Io mi chiamo. Ma quale Joker? Yeah, yeah, yeah. Io mi chiamo. You're a buddy. Mi chiamo. I like your joke. Chi è? Io mi chiamo Francesco. Saputo. Yeah. Yeah. Io, Francesco, Francesco, ho saputo che tu sei una testa di minchia. Quello ho saputo. Perché non mi sta aiutando. Tu, mister Giuseppe, tu non vuoi bene i clienti. Tu non c'hai rispetto per i clienti che ti portano i soldi. Io ho lavorato per le monete che ti ho dato. Lo sai tu? E la macchina non mi va buona? Che cazzo mi interessa perché tu lo scrivi e tu lo sanno e ruffi e tu hai chiesto che l'accio. Ah sì, è un babbona. Io non ti stai neanche lo che ti dico io. Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Viene un luogo che ti spacco il muro. Non ti preoccuparti. Sì, è un poco pazzo. Sì, sì, sì. E' un po' di cheese. Formaggio? Sì, formaggio, ho saputo. Ah, quello è mio fratello. Lui ha grande business di formaggio. S'ha putto cheese. Yes, è lui. È lui. Io no. Il formaggio che ho io è la ricotta che ho in giro la pisciarella quando non mi lavo ogni cinque giorni. E ride di nuovo questo qua. Oh my God, you're so funny. No, si funny tu, farò. Non ho tempo di waste. Non ho tempo e non ho tempo. Grazie per la risposta e per mi riuscire. Non ho tempo aspetta, aspetta. Bungo.